Un augurio, sono qua alla marmeria, voglio fare un auguri a tutti quanti, auguri dalla marmeria, Antonio, auguri, auguri dalla marmeria, di Sapri, auguri, tanti auguri, auguri da Lucianino, a Sapri e auguri a mia mamma Angela che oggi fa il compleanno. Auguri mamma, tanti auguri, sei stata grande, ciao, auguri, auguri a tutti, auguri a mia mamma che fa il compleanno, auguri il viaggio, auguri a Navisa, auguri a tutti, un buon 2018, auguri a mia mamma che fa il compleanno, auguri, Forza Napoli